Lei, profondamente donna. Lui, eroe baldanzoso. Lei, bella, altera, madre e moglie ferita nel suo orgoglio femminile. Lui, diffidente, astuto, espugnabile nella sua scorza di uomo e marito improvvisamente geloso. Sono i due protagonisti di Mia moglie e Penelope, reading musicale di Ecompino Quartullo e Ornella Muti, rispettivamente nei panni di Ulisse e Penelope nel libro adattamento di Margherita Gina Romaniello, ispirato al romanzo Itaca per sempre di Luigi Malerba, andato in scena con successo al teatro Mandanici, sabato 28 gennaio. Un intenso passo a due in cui dialoghi e monologhi interiori si sono susseguiti come sequenze di un travolgente duello, senza risparmiare confronti a fondi lanciati con destrezza e intelligenza in uno scenario rispondente alle esclusive logiche dell'orgoglio. Astuzia per astuzia, menzogna per menzogna. Questo rende la regina di Itaca all'impavido eroe, fino quasi a rischiare di perderlo. L'eroe dall'inattaccabile scorza ruvida, scalfita solo dall'indifferenza della moglie, che si aspettava di trovare sfiorita e consumata dalla sofferenza. Ed ecco la gelosia che rende l'eroe umano materializzarsi in quella collana di lapislazzuli, collana che Penelope non possedeva alla sua partenza. Sei cambi d'abito per la Muti, tutti confezionati dalla storica Maison Celestino, con sei diverse nuance che rendono visibili tutte le emozioni di Penelope, regina di Itaca, madre moglie innamorata, ferita e offesa nel sorgoglio di donna della diffidenza del marito. Un grandioso reading dai ritmi vocali struggenti e appassionati, drammatici, riflessivi, nostalgici, innamorati, dei due attori che hanno incantato l'intera platea lasciandola con il fiato sospeso. Un palco minimal con sfondo nero, giochi di luce, due leggi e al centro un tappeto di antichi strumenti suonati dal vivo da Oscar Bonelli. Una musica ancestrale misterica, emozionale, quasi un terzo io narrante dopo Penelope e Ulisse. E alla fine lo scrosciare interminabile degli applausi, come onde impetuose del mare, a travolgere gli attori.